basta stellemmi oggi qui è disneyland vai siamo in un paesaggio surreale siamo a disneyland ti giri a destra è bello guarda il paesino da sogno pedali in mezzo alla natura così con nonchalance godendo il paesaggio basta nonchalare il paesino guarda che roba eeeh che f***o quello là? però guarda si perchè vi ha portato una roba da urlo girolo, ebra cavallo murone sotto qua non si vedono bar perchè si pierino piedi che serve? a fare abbattuto non vedi che oggi vi è tutta una ma che ripresa è questa qua? macro macro